William Shakespeare Sonetto 27 Sfinito dalla fatica, mi affretto al mio letto. Il caro riposo per le membra stanche del viaggio. Ma allora un altro viaggio mi comincia nella testa e lavora la mia mente quando è finito il lavoro del corpo. Allora i miei pensieri di là lontano dove mi trovo verso di te fanno un devoto pellegrinaggio e tengono spalancate le mie palpebre pesanti a guardare la tenebra che vedono i ciechi se non che la vista immaginaria della mia anima presenta al mio sguardo cieco la tua ombra che, come un gioiello appeso alla notte spettrale fa la nera notte bella e il suo vecchio volto nuovo. Così di giorno le mie membra di notte la mia mente per causa tua e mia non trovano quiete.